Il 17 gennaio 1985 ad Oliena accadrà qualcosa che segnerà per sempre la storia del banditismo in Sardegna. Il sequestro di Tonino Caggiari. Devi stampacciare. Grazie. Bello che sono... Anche questo è buono, dai. Ma tu fermo! Quel giorno nessuno può immaginare che per i sequestratori è appena iniziato un viaggio verso la morte. Così come nessuno si aspettava quanto accadde ad Oliena, il paese di Tonino Caggiari. Un certo numero di cittadini di Oliena si mobilitò per andare a cercare l'ostaggio. Tonino Caggiari era considerato una persona veramente positiva, diciamo in questi termini, in paese, da tutti quanti. Per cui ci fu questa forma di ribellione del paese stesso nei confronti dei banditi. Se la ricerca è dei compaesani, è impossibile che l'ostaggio venga giustiziato, perché c'è la possibilità di un accomodamento. Se si avvisa la giustizia, così si dice, cioè i carabinieri e la polizia, può darsi che l'ostaggio non venga trovato o può darsi che l'ostaggio venga giustiziato in una situazione di conflitto. Se invece, come spesso accade, sono assieme che cercano carabinieri, polizia e abitanti del paese del sequestrato, possono sorgere interferenze rischiose. Sicuramente qualcuno commise errori gravi, lì basta un o nulla per scatenare poi... Carabinieri e polizia si sono mobilitati alla ricerca di Tonino Caggiari. Tutte le forze sono concentrate sulla zona del Supramonte. Ma sono in pochi a sperare di intercettare i banditi. Non è mai successo. Questa volta però si sono mobilitati anche gli amici e i paesani di Caggiari. Anche loro, come i sequestratori, conoscono a perfezione le grotte, gli ovili e gli anfratti di quelle montagne. Non solo, sono anche più veloci dei banditi che si devono muovere con l'ostaggio. Accade così che sono loro ad avere il primo contatto con i sequestratori.
Lasciala andare! No, no! Lascia a noi! No! Vai Tische! No, no! Via! Vai tu, vai! Oh, merda! I banditi lasciano l'ostaggio ai suoi paesani e si mettono in fuga. Ma la polizia è avvisata. Comincia così la battaglia di Osposigda. Quando il cerchio si chiude intorno a Nicola Floris, la battaglia si è già consumata. I suoi compagni e un sottufficiale di polizia sono già morti. Nicola è solo, circondato, senza via di fuga. I giornali scriveranno che non si è voluto arrendere, ma in molti a Orgosolo non credono a questa versione e ancora oggi si interrogano, cercano una risposta alla sua morte. Hanno sconvolto il silenzio della valle di Osposigda tra Oliena ed Orgosolo in provincia di Nuoro. La battaglia dura quasi 3 ore. Al termine dello scontro, sul terreno restano 5 corpi senza vita, quello di un sottufficiale di polizia e di 4 banditi. Avremmo preferito avere 4 banditi in attesa di giudizio. Costoro hanno voluto sfidare lo Stato e gli uomini dello Stato e i cittadini. Fino all'ultimo. E il fatto si è concluso in modo tragico. Ma devo dire, dolorosamente lo hanno voluto. Una strage. E certo, a me in particolare mi ha turbato il fatto che li conoscevo tutti, questi li conoscevo dal carcere prima che evadessero dalla prigione di Oristano. Come siano andate effettivamente le cose dopo la liberazione dell'ostaggio, forse non si saprà mai. È possibile che i latitanti non volessero arrendersi. E quella battaglia dopo la liberazione di Tonino Gaggiari era veramente necessaria? Ciò che resta è il dolore della famiglia del sottufficiale Marongiu e delle famiglie di Orgosolo cui appartenevano i banditi. Al dolore si aggiunge altro dolore quando il giorno dopo la battaglia i cadaveri dei banditi vennero portati all'obitorio di Nuoro accompagnati dal suono festante delle sirene e dei clacson. Qualcuno, in modo insensato, aveva pensato che quella di Osposigda era una vittoria da festeggiare come una battuta di caccia andata a buon fine. Quest'ultimo episodio è ancora oggi una ferita aperta nella comunità barbaricina.